ai pegni e ovviamente mette difficoltà Easy perché se no non si può giocare. Quindi mo spero che non ci proprio... Vabbè, speriamo bene. Come sapete non sono da sola perché ci sono mio fratello e mia sorella e quindi sono da sola letteralmente. Non so che fare. Vabbè, prendiamo questo bellissimo vaso che lo cerca ovviamente a modo mio che ho trovato. Cosa ne stai voi? Infatti mi ero accorta, c'era la porta aperta, avevo detto non mi dica che c'è la nonna. Poi ho visto... Ebbene sì, ho trovato la nonna perché come mi ero accorta che c'era la porta aperta ho detto ma c'è la nonna perché prima quella porta non è aperta. Quindi penso che mi abbia scoperto la nonna e non voglio. Veramente se non stare con una penny così. Quindi penso che farò la registrazione fino a 4:55 e poi tutto il resto no. Poi modifico la voce perché sennò quando voglio far sentire la vera voce. Amore. C'è la nonna che sta arrivando. Nascondiamoci che è meglio. Mica si nasconde. Oh, non mi ha scoperto sta stronza. Mi ha scoperto sta stronzina. Non mi doveva scoprire. Devo inizialmente mettermi sotto un tavolo. Idea che è ancora più meglio. Ma non ci ho pensato che mi potevo nascondere sotto il tavolo della nonna. E mo come si fa? No, ho fatto cadere un po' di cose, non sta arrivando la nonna. Dimmi che è meglio quella puttana per la nonna. Perché se arriva... Perché se arriva non so. Piccola, quindi non voglio. Speriamo che non mette la trappola. Perché se mette la trappola sei un guaio. E noi che a me non ha messo la trappola. Ci è mancato poco perché sennò l'aveva già messa. Meno male che non l'ha messa. Anna, vattene via. Vattene via, vattene via, vattene via, vattene via. Brava nonna, hai ascoltato. Mi chiede Adam, l'hai ascoltata? Vattene via. Me lo spieghi? A me è proprio una brava ragazza perché li dovresti rimanere là. Speriamo che non arrivi. Speriamo che arrivi perché così almeno posso andare ad aprire la posticina questa. Meno male. Mamma, no, c'è una trappola. Questa stronza. Questa trappola. Non doveva essere la trappola. Ti ho detto via un attimo, poi non la prendono. Prima voglio andare a vedere che cosa c'è. Anzi, mi nascondo che è meglio. Non ti vedo più sante. C'è tardi, non posso prenderlo perché sennò poi la nonna fa rabbia. Io penso che non lo prenderò, quindi lo lascio là. Morto però. Morto è una bellissima occasione. Lasciamolo morto. Stiamo bene. Nonna, devo prendere la trappola. Ciao a tutti.